Andiamo Dove vai tu? Aspetta in macchina Aspetta in macchina Dai, andiamo, andiamo Lo rischiamo di fare tardi Dove l'hai nascosta? L'ho scantinato in una tubatura Cosa, le 22? Bruno ha detto che volevi le cali Bruno Sì, quello chissà dove cazzo è finito Già Sarà con una di quelle puttanone piene di peli che gli piacciono tanto Eh, tuo figlio Non ricordarmelo, entro Hai ragione, a me Non ci diverti tu, eh Sì, io molto Io non mi diverto per niente, però Tu perché non mi stai a sentire? Non mi piace che ci ride Un figlio deve guardare rispetto E allora ci riedi sopra Minchia, si è fulminata Attenta dove mette di piedi Questa è la bella sorpresa di qualche regno di merda Niente in confronto alla sorpresa che abbiamo preparato a solito Giusto Lo puoi dire forte? Prima di sapere cosa l'ha colpito sarà già il creatore Ti mostrerò a tutti che fine fanno Quelli che si mettono a rompermi i coni Non abbiamo noi checked No, Bruno Bruno! Bruno! Ok, avanti, avanti! Tiralo! Dammi la mano! Porca puttana! Pauli! Va a prendere Donnie! Che succede? Va tutto bene? Che cosa? Si, va tutto bene! Esci! Scendi, che aspetti! Gli umili che vogliono ereditare la terra si mettano in fila, cazzo! Guarda che ho trovato! O noi o loro! Nicky, tu fatti Big Trim! Big Trim! E dai, Olernia! Proprio a me mi dai concizione bastardo! Sta zitto, basta! Donnie, aiutalo tu! Avanti Donnie! Facciamolo a fettine questo maiale! Avanti, avanti! Muoviamoci! Quello! Sarà una cosa lunga! Dai! Chiun Sai! Davvero? No! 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 No!